Giovanina Giovanina Fanno passi da giganti Nei debutti in società Ma perchè? Ad ogni avvenimento Ho l'appartamento Il centro Ha scritto qui Ma perchè ti penso così tanto? Perchè sei una stronza Evitano il discorso Loro votano solamente Chi gli fa vincere un concorso Si mi occupano di moda E di pubblica relazione Non ti vedi di parole Sono i nuovi pinteroni Sono i figli di quest'Italia Quest'Italia che promette Il gioco sempre va per bene E di notte fa le marchette Sono i figli di quest'Italia Quest'Italia che promette Io ti erano schiacchi Si fa un video Niente viene Ciao Ciao Saluta Questa è Ma... Ma che vuoi fare sei? E poi hai ripreso Sì Un da sempre frigni E' cavallo E' cavallo E' cavallo E' cavallo E' cavallo Mamma qui Un da sempre Vedi la canzone di Napoletà grazie a tutti